Salve! Ok, abbiamo deciso di fare, di filmare... Ricordate, soprattutto le grandi parolacce Ricorderete anche che io avevo detto L'anno prossimo lo cambiamo No! No, perché ci dispiace, perché in realtà l'albero è ancora bello fitto Soltanto la base che ci dà qualche problema Quindi è un peccato cambiarlo soltanto per la base Perché adesso che prenderai la base Cioè, ma si stima meglio Ma per fare la base dovremmo stare inginocchiati Comunque, cioè, non crearmi più disagio del disagio della base e dell'albero di Natale Iniziamo con questo albero di Natale visaggiato Solo il pacco con l'albero Sì, già il pacco, la dice l'unica Ok, ma la base sta qua dentro Dove lo metti, l'albero? Ci penseremo i sei generi Non mi creare ansia da prima Metto le canzoni di Natale Come ogni anno Mentre diciamo parolacce Amiamo ascoltare le canzoni natalizie Invece di fare i balli artisti Si può aiutargli un po' L'albero, ti ricordi? Come l'anno scorso? Allora... Ma vai là adesso Ma quella base? Aspetta, prima la base sta a scoprire Allora, dividiamo i rami Ecco la base Non è questa È questa Guarda Questo è un cerchio Ok? In cui vanno inseriti E poi va fissato il tronco E poi vanno Al tronco vanno strette le viti Ti faccio vedere come si fa No, il tronco prima, credo No, non ci va No, poi ci metti questi E si fermano Capito? Io spero che va a fuoco l'albero C'è anche qui Il famoso Ti ricordi? Ecco Dove andava quello? Ti ricordi? Cercavamo di metterlo su No Non può vincere la base No, no È facile È facile Allora, metti in su Questo ecco Ti ricordi? Dove venire qua Questo parlo all'altezza E ci metti nel mio Facciamo Tirilo dritto E già Tu sei malizioso Non io Basta Fermati Ok Vedi? È così, sì Ah, la vite Così Più su Allora, aspetta Aspetta Forse Ma tu lì Non ce la faccio Calmati Fatti trasportare L'armonia Delle musiche natalizie Questa che canta Non sa cosa vuol dire Fare un albero così Altrimenti non canterrebbe Sto cacchio di piede Come va Non parlare Non parlare Questa è una infastidità Allora Prima Un sedicino Sì Uno Vai Vai Oh Lo adoro Tu vorrei andare a comprare un altro albero con questo che è ancora perfetto Un verde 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 acqua o verde chiaro? No, verde fisero E no Ce ne sono due Un verde c'è C'è un verde acqua e un verde erba Sono diversi Oh Questa è la canzone ufficiale del Natale Ufficiale Amiamo fare l'albero si vede? Guardate questo ramo Lo mettiamo dietro Tanto non si vedeva a muro Un albero di Natale più disagiato di questo mai nella storia Questa è la scatola con le decorazioni e anche le luci Sto continuando il video con il cellulare perché è riempita la card Card piena Che bello Non posso scaricarla adesso Cappellino con l'albero di Natale Ecco lo vuole lui Aspetta aspetta Come sto? Ecco come Babbo Natale Deck the halls with boughs of holly Fa la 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 Tease the season to be jolly Fa la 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 Done we now our gay apparel Fa la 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 Troll the ancient yuletide carol Fa la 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 Noi mettiamo il cappello di Babbo Natale su perché tanto tempo fa si ruppe la stella di Natale Quindi adesso ci metteremo il cappello di Paki Ti pensi a questa cosa vero? Eh di solito si prendono in braccio i bambini Dai si perché no? I bambini Mortemi dai Tu prendimi in braccio Ok Ho messo un po' diciamo di saggiato Eh vabbè ma stavo c'è in braccio a te Cioè in braccio poi mi ha sollevato così Ce l'abbiamo fatta Vatti cinque Ti distrugge moralmente però Cioè dai è da soddisfazione alla fine Noi ci vediamo al prossimo video con l'albero disagiato E' un nuovo video disagiato ovviamente Ciao